Dottor Benkoff, lei ha ideato da anni ormai un metodo personale che applica ai pazienti portatori di Meniere. In cosa consiste e qual è il fondamento teorico, cioè la ratio, come dite voi medici? La ratio sta nel fatto che l'articolazione temporomandibolare, cioè quell'articolazione che connette la mandibola attraverso il suo condilo con l'osso temporale, la cavità glenoide dell'osso contemporale, è vicinissima anche all'orecchio. Se uno infila il proprio mignolo nel meato acustico esterno e batte i denti, sente questa pressione che il condilo può esercitare in questo caso nel meato acustico esterno, però di fatto è un rapporto che riguarda tutte le strutture dell'orecchio. Infatti, nelle disfunzioni di questa articolazione spesso compare fra i sintomi collaterali anche la vertigine. Questo rapporto può essere più o meno conflittuale e quindi creare dei problemi che per esempio, per quel che riguarda, ci avviciniamo al problema Meniere, possono riguardare la tromba di Eustachio, cioè quel tubicino che connette il retrobocca con l'orecchio medio e che è la chiave interpretativa di gran lunga la più importante di tutta la patologia dell'orecchio medio, in particolare per esempio dell'otite media acuta ricorrente, che è una disperazione per i bambini che ne soffrono. Ebbene, se è il condilo a interferire col meccanismo tubarico e impedisce quindi alla tuba di funzionare regolarmente, il catarro che viene eventualmente prodotto nell'orecchio medio, anziché essere drenato, ristagna e quindi costituisce un elemento molto favorente per l'insediamento di quei batteri che sono considerati l'unica causa dell'otite. In realtà l'otite si verifica sì per colpa del batterio, ma soprattutto per la presenza di una predisposizione al fatto che questo batterio si instauri. Tanto è vero che una volta debellato con l'antibiotico sembra di aver risolto il problema, ma il vero problema dell'otite ricorrente non è l'otite, ma la sua ricorrenza. Dico questo perché nella maggior parte dei pazienti affetti da malattie di Meniere, se si fa un'anamnesi remota attenta, molto spesso compare la presenza di otite ricorrente da bambini. Quell'otite ricorrente che a un certo punto si è autolimitata, come è nella speranza dei curanti in età pediatrica, ma si è in realtà autolimitata nella sua manifestazione acuta tipica del bambino, che è appunto l'otite, ma non si è autolimitata nella struttura sfavorevole sottostante e quindi facilmente ricompare in età adulta, non tanto come otite che nell'adulto è meno diffusa, ma con quelle maledizioni croniche che sono gli acufeni, la vertigine, il prurito cronico, il tappo di cerume reiterato, tutte patologie di cui non si capisce bene la natura e che a mio parere dipendono più o meno direttamente da questo sottostante conflitto strutturale. Lei è un odontoiatra, come è arrivato a occuparsi della sindrome di Meniere, che in genere è ritenuta prerogativa di chi si occupa dell'orecchio e delle sue patologie? Io sono anzitutto un medico chirurgo specialista in odontoiatria e faccio parte di quelle categorie di dinosauri in via di estinzione che appunto sono arrivati all'odontoiatria dopo un percorso medico generale, categoria che purtroppo ormai appunto non esisterà più. E questo è un guaio perché proprio in queste patologie che io chiamo di confine esiste un'area grigia dove il dentista avrebbe un ruolo, ma tutto sommato non ha con la mancanza della preparazione generale una vera competenza di fondo. Comunque, lasciando stare questo argomento, io all'inizio della mia attività professionale mi sono innamorato delle problematiche dell'articolazione temporomandibolare che 40 anni fa cominciavano ad affiorare all'attenzione dei dentisti. E nel tempo mi sono accorto che oltre a curare la parte strettamente articolare, direi quasi ortopedica del discorso attraverso varie metodiche di tipo occlusale, constatavo la scomparsa di sintomi collaterali ai quali non avevo inizialmente puntato dal punto di vista terapeutico, quali per esempio la cefalea, il mal di testa, quali la vertigine appunto, quali il tappo di cerume reiterato, quali la parotite ricorrente, una patologia
di nicchia, patologia poco diffusa che crea dei gonfiori della ghiandola parotide inspiegabili e la precipitazione di calcoli nelle ghiandole salivari. Bene, questi strani accadimenti mi hanno fatto pian piano pensare che ci fosse un legame importante fra queste due problematiche, e pian piano ho cominciato a puntare anche a questi risultati quando il paziente all'anamnesi mi confessava la presenza di questi sintomi. E devo dire che a un certo punto, fra le vertigini che ho provato a trattare, sono cominciati ad arrivare anche dei pazienti con una chiara diagnosi di Meniere formulata da centri di eccellenza, quindi incontestabile, e che anche questi trovavano sollievo e talvolta anche una, chiamiamola remissione, ma quando la remissione dura 10 anni posso anche sperare che sia una guarigione. La sindrome di Meniere, come del resto gli acufeni, è una patologia subdola e sfuggente. Il suo sistema e il suo metodo può essere applicato a qualsiasi paziente che presenta Meniere e acufeni? Il mio approccio non si rivolge né alla malattia di Meniere né alle altre patologie che prima ho nominato, tipo cefalea, otite, sindrome vertiginosa, eccetera, ma soltanto alla struttura anatomica sottostante, che però può predisporre queste problematiche. Quindi diciamo che io tratto la bocca perché questo è il mio mestiere. Mi sono accorto che la bocca molte volte è l'elemento predisponente o addirittura molto importante dal punto di vista patogenetico di queste patologie di confine. Quindi io tratto la bocca. È evidente che non tutte le bocche sono uguali, anzi c'è una amplissima variabilità nella situazione occlusale di ciascun paziente, ed è evidente che ci sono delle bocche che rispondono meglio a questo trattamento e delle bocche che rispondono meno bene, e questo lo posso vedere durante la visita facendo presente al paziente se una bocca è francamente, diciamo così, mi aspetto che abbia un buon risultato, e una bocca che magari non ha le caratteristiche che mi fanno pensare ad un suo ruolo importante. Però questo tipo di approccio è puramente clinico, non c'è purtroppo un esame marker che mi faccia dire quando sì e quando no. Ecco, siamo pur sempre in un ambito molto, insomma, sì, impalpabile e quindi definibile soltanto clinicamente, con tutti i limiti ma anche la bellezza dell'approccio clinico. Cosa si aspetta il paziente Meniere che arriva alla sua osservazione e perché viene da lei? Nel mio studio il 90% della gente che affluisce non viene per i denti, anche se è evidente che è attraverso i denti che poi io tratterò la problematica che loro mi riferiscono, che appunto è in genere la patologia di confine, che è un pochettino l'argomento che mi piace di più. Alcuni pazienti vengono per una cefalea cronica, alcuni vengono per una sindrome vertiginosa, alcuni bambini vengono perché russano, anche molti adulti vengono perché russano e vanno in apnea. E a un certo punto hanno cominciato ad affluire sulla base del passaparola anche dei pazienti affetti da malattia di Meniere. E da quando esiste la rete, da quando esiste internet, devo dire che il 99% dei pazienti menierici che affluisce a questo studio lo fa perché è entrato in contatto attraverso la rete con il mio sito internet, dove ci sono le spiegazioni delle cose che ci stiamo dicendo e anche delle interessanti testimonianze di pazienti che si sono sottoposti a questo trattamento e che sono ben felici di comunicare che dopo magari anni di sofferenza hanno trovato una soluzione. E sottolineo che queste storie che io ho messo in rete l'ho fatto soltanto quando il paziente mi ha consentito di mettere nome, cognome, indirizzo, telefono ed email, affinché non sembrino delle storie inventate come è possibile che succeda con la rete. Cosa si aspetta il paziente che viene da me? È chiaro che in genere è un paziente che non viene da me in prima battuta, che ne ha già fatte di tutti i colori presso centri di eccellenza ai quali non va nessuna critica perché hanno fatto sicuramente correttamente il loro lavoro, però in una patologia che sappiamo e sanno anche i colleghi di specialità che è una patologia in cui le prospettive terapeutiche sono per via tradizionale abbastanza modeste, quindi in genere il paziente viene già dopo un lungo curriculum di
dei trattamenti che poi sono sempre, insomma, diciamo così, ormai codificati, quindi sì, il paziente gira vari centri di eccellenza dove alla fine, come è logico, riceve sempre le stesse indicazioni, cioè quelle che la letteratura prevede. E quindi così rimane incuriosito da quello che trova nel mio sito internet e dice: beh, proviamo nella tranquillità, e questo è molto importante, di non avere nessun tipo di rischio biologico, perché il trattamento che applico è totalmente reversibile e quindi quello si può essere tranquilli che non ci può essere un miglioramento. Io spero che il paziente arrivi da me prima di subire il trattamento con la gentamicina intratimpanica, che chiaramente è un intervento demolitivo che si fa extrema ratio e che io ovviamente rispetto, perché ci può stare la necessità, però ecco, è chiaro che prima di far quello un trattamento totalmente conservativo andrebbe tentato, perché la gentamicina, essendo demolitiva, poi non si torna indietro e pur avendo dei risultati sulla vertigine non è che sia priva di problematiche collaterali sfavorevoli. Che cosa deve fare il paziente e che cosa fa lei sulla bocca del paziente? Anzitutto la cosa più importante prima di passare alla bocca è l'anamnesi, cioè cercare di capire complessivamente quello che il paziente patisce. È chiaro che il paziente menierico viene da me a dire che soffre delle malattie, che presenta malattie di Meniere, ma all'anamnesi in genere emerge tutta un'altra serie di problematiche molto importanti, che sono per esempio la cefalea, per esempio il russare notturno, la presenza di apnee nel sonno, la presenza di ipertensione, la presenza di dolori cervicali, tutte cose che mi aiutano ad inquadrare il paziente nella sua situazione complessiva. E quanto più di queste cose che possono essere legate alla bocca sono presenti, beh, mi fanno pensare che sì, può darsi che il paziente abbia 10 patologie, ma è forse più logico che abbia questa predisposizione strutturale ad avere questi sintomi. E quindi per me è molto importante la prima visita per poter inquadrare il caso. Dopodiché si passa alla bocca, ovviamente, e come dicevo prima c'è bocca e bocca, ci sono delle bocche che hanno delle caratteristiche più favorevoli e delle caratteristiche meno favorevoli, ma il tipo di approccio che io applico è totalmente reversibile, perché io non tocco la bocca di quel paziente. Uno può avere la dentiera, può avere dei ponti fissi, può avere un bambino, nella Meniere no, ma nell'otite un bambino può avere i denti di latte, e in realtà io prescindo da quello che il paziente presente in bocca, ma vedo se il modo di atteggiare la chiusura della bocca può essere sfavorevole alla luce di quello che ci siamo detti. E su questa bocca io intervengo applicando un dispositivo intraorale simile a un apparecchio ortodontico, simile ad un bite, che modifica il rapporto fra le due arcate dentarie e lo modifica secondo quelle caratteristiche che ho visto efficaci nel trattamento di queste problematiche. Il paziente è invitato a portare questo dispositivo 24 ore al giorno, anche la domenica e le feste comandate, cioè sempre, nel senso che se io ritengo che sia la bocca responsabile dei suoi problemi, deve cambiare bocca e deve cambiare per 24 ore al giorno e deve cambiarla sempre, altrimenti, diciamo così, il bite notturno, che è il più realizzato al mondo e che io non ho mai realizzato in vita mia, è evidente che a mio parere 8 ore avanti e 16 indietro può fare ben poco. Bisogna cambiare questa situazione sfavorevole e vedere che cosa succede cambiandola. E l'unico strumento che secondo me ha valore del tipo diagnostico e anche prognostico è il paziente stesso, che mi dice che nell'arco di qualche mese le cose che prima non andavano male cominciano ad andare bene e poi vanno bene. Questo è l'unico strumento diagnostico che per me in questi casi ha successo. Quindi che cosa faccio? È introdurre nella bocca del paziente un dispositivo che modifica il suo modo di chiudere la bocca. Ho capito. Io la ringrazio per il tempo che ci ha dedicato. No.